poscia ch'io ebbi il mio dottore udito nomar le donne antiche cavalieri pietà mi giunse e fui quasi smarrito i cominciai poeta volentieri parlerei a quei due che insieme vanno e paion si al vento a esser leggieri ed egli a me vedrai quando saranno più presso a noi e tu allora li priega per quell'amor che i mena ed ei verranno si tosto come il vento a noi li piega mossi la voce o anime affannate venite a noi parlar s'altrino il niega quali colombe dal disio chiamate con l'ali alzate e ferme al dolce nido vegnon per l'aere dal voler portate cotali uscir dalla schiera ov'è dido a noi venendo per l'aere maligno si forte fu l'affettuoso grido o animal grazioso e benigno che visitando vai per l'aere perso noi che tignemmo il mondo di sanguigno se fosse amico il re dell'universo noi pregheremmo lui della tua pace poi cai pietà del nostro mal perverso di quel che udire e che parlar vi piace noi udiremo e parleremo a voi mentre che il vento come fa ci tace siede la terra dove nata fui sulla marina dove il po discende per aver pace cose guaci sui amor calcor gentil ratto s'apprende prese costui della bella persona che mi fu tolta il modo ancor m'offende amor cannullo amato amar perdona mi prese del costui piacer si forte che come vedi ancor non m'abbandona amor condusse noi ad una morte caina attende chi a vita ci spense queste parole da lorci fur porte quando io intesi quell'anime offense chinai il viso e tanto il tenni basso finché il poeta mi disse che pensi quando rispuosi cominciai oh lasso quanti dolci pensier quanto disio menò costoro al doloroso passo poi mi rivolsi a loro e parla io e cominciai francesca i tuoi martiri al lacrimar mi fanno tristo e pio ma dimmi al tempo de dolci sospiri a che come concedette amore che conosceste i dubbiosi disiri e quella me nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria e ciò sal tuo dottore ma sa conoscer la prima radice del nostro amor tu hai cotanto affetto dirò come colui che piange e dice noi leggiavamo un giorno per diletto di lanciallotto come amor lo strinse soli eravamo e senza alcun sospetto per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso ma solo un punto fu quel che ci vinse quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante questi che mai da me non fia diviso la bocca mi baciò tutto tremante galeotto fu il libro e chi lo scrisse quel giorno più non vi leggemmo avante mentre che l'uno spirito questo disse l'altro piangea si che di pietade io venni men così com'io morisse e caddi come corpo morto cade